Ilari Blasi e Michelle Hunziker in vacanza a Santo Moritz con le figlie, foto. Ilari Blasi per il Ponte dell'Immacolata si concede una vacanza a Santo Moritz insieme a Michelle Hunziker. Va in montagna con l'amica, insieme a loro ci sono anche le figlie. La conduttrice 41enne porta con sé la piccola di casa. Isabel, 6 anni. La collega 45enne parte con Sole, 9 anni, e Celeste, 7, le bimbe avute da Tommaso Trussardi. I gossip sussurrano che con Ilari ci sarebbe anche il nuovo compagno, Bastian. Hai tante imprenditore tedesco con cui ora farebbe coppia. La Blasi nelle sue IG di Stories però si fa vedere con l'amica Michelle mentre sfreccia sulle piste dell'esclusiva località svizzera. Le due si divertono un mondo in compagnia di Giorgio Rocca, l'ex campione di Shichelia la sua Ski Academy. Michelle abbraccia la romana, che bello che siamo qui con le bimbe, esclama. Era dall'infuocato tango in tv a Michelle Impossibile, condito da bacio sulle labbra finale. Dato dall'ex letterina la Hunziker, che non si ritrovavano vicine, vicine. Ilari Blasi alloggia in una location deluxe, il lussuosissimo Clu Motel, un 5 stelle superior da minimo 1200 euro a notte, junior suite per lei e la figlia Isabel. Piumone nero Lari, piumone bianco Michelle, passeggiano per le vie del centro. Al mattino si scia. La Blasi indossa un completo Toutel BLCK firmato Armani, la sua bambina con scarpone e caschetto si dà da fare con lo sport che sta imparando. Sei pronta ad affrontare le piste, le domanda la Hunziker. No, replica ironica la Blasi. Preoccupata dalla discesa impegnativa. Quando si torna in albergo si mangia, le pietanze sono gustosissime. La colazione al mattino farà onica. Feeling e sorrisi. Sul social, però, di Bastian e pure l'ombra anche se sul web arrivano scatti paparazzati che lo mostrerebbero a un tavolo all'aperto delle ristorante salastre in smentre. Seduto accanto all'ex moglie di Totti, conversa amabilmente con Michelle e un altro amico. Să nebun mă gândesc tu ce crezi. Orice crezi ține pentru tine. Fii egoist, dar liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu. Grafărul din tot, tot MC-ul care am crescut. Pe scurt, de la un pui sălbatic avezi tu. Am ajuns un animal răbdător, pragmatic, dar vezi tu? Trebuie să depășesc plutonul cu fiecare text pe. Mafia, parasiții, dragonul, maxi, gespe. Chimie, rimaru, spike, puia, si, shwap, ou. Grasul nimeni altu, te-l vedeți, sau carpo. Trebuie să vă mănânc vers cu vers card intens. Trebuie să crezi, crezi ce vrei să crezi. Eu vă respect pe toți, dar focusez pe nivelul următor. De zici că mă bat cu bossul.